Cioè alla fine queste sono le persone che tu dici Caspita alla fine è un bel gioco Lì ci sono anche gli esseri umani Allora Prendiamo Charmander E possiamo Vogliamo invadere Io posso startare qua anche se è un po' così così Cioè secondo me non è impossibile Fare invade Aspetta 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 Ma hai un'idea I have plan Go late I steal raptors Boom Stupido Stupido Dove vai stupido Dira fuori questa passiva Zack Si scoppiassero tutti i blob Stupido Guarda guarda la cu Guarda pulita Guarda guarda qua Guarda qua guarda qua Guarda l'idea Guarda il piano Guarda il piano di Morgana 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 L'astuta Lo stratega Guarda Timo Guarda Timo che pensa di essere in stealth Stupido Stupido Ma non esce dallo stealth No ragazzi Questo ci trova Alla tre ore perdiamo qua Oh guarda che sta morendo comunque C'è Ari che sta resettando C'è Ari che sta resettando No abbiamo dato Dark Harvest C'è Ari che sta resettando C'è Ari che sta resettando C'è Ari che sta resettando Perfetto Vabbè team ho distrutto Adesso va in lane senza vita Vedete come gioca Ha pure sprecato lui si tiene Certo startare qui senza Dish con Morgana Non gradevole però Con il vantaggio che abbiamo ottenuto Possiamo ritenerci comunque soddisfatti Che facciamo? Wait me Ma posso avere un award Ai miei No way No way Speravo di avere un award Ai miei Mio bot side Ma ne arriverà mai Zack My jungle bot Kermid bot Mi sono fatto spotare dalla wave Sono stupido Vabbè ma perché non guardo la map Vabbè ma tanto qui anche guardato Allora al tuo posto Forse se avessi guardato la map Non sarebbe cambiato niente Allora Ehm Bravo Ale Tu pensi Tu pensi che questo sia Tu pensi che Pensi che Abbiamo trovato il game Ma in realtà Qua io ci ho vinto la partita Cioè non ironicamente Su questa azione Il loro game è over Fragola Il ragazzo Sì è in master Il ragazzo Il ragazzo Il ragazzo Io qua ci ho vinto il game Il ragazzo Se il mind soul Non si disconnette Certo No perché è crashato Dai No il nostro mid laner Ma non è carino Mannaggia Dai però Due game persi per disconnessione Oggi è un po' troppo Capo eh Tutti hanno Vodafone Ti prego Ma basta Già ho perso un game Per di cifra Guarda come rubo Lo scatto La zackward Sneaking in Ma come è successo Capo devi tornare Ma si sta facendo tardi Ma perché siamo così spiegati Cazzarola Ti zack No no non surrendate Don't FF He might be Back soon I think Cioè sicuramente Non è rage beat Quindi Sono Buone chance Torni Lo vedi Lo vedi Lo vedi Lo vedi Lo vedi Diamo anche il bentornato a zed Diamo anche il bentornato a zed Not anymore Full level behind Vabbè ma non hai idea di essere negativo Cazzo È appena tornato Che mental Bro pazzesco La mia Cioè La mia W non hai range Andiamo C'è ne out Penso che possiamo aspettare qua Vabbè ma Ma è già morta Ma che bisogno c'è Bro Ma ti sembra il caso Di ultare Ma ti sembra il caso Di tirare la ulti GP Ho annullato il condemn Navein Abbiamo 6 miliardi Di crowd control Ti sembra che c'è La necessità Voglio dire Si è pure preso la kill Si è pure preso Con lo stupido No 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 Mi piace Mi piace Mi piace Lo run La di carry first Non abbiamo Mit laner Non lo so È una flippata Ok Let's go Let's go Let's go Ti faccio pure l'inganco Guarda che roba Guarda che astuzia Guarda che astuzia C'è proprio 6 passi avanti agli altri 6 passi avanti agli altri Guarda che astuzia Guarda che astuzia Mi nascondo qua Here we go Ho la ulti sbloccata Cosa qui ingaggia Stun Into CC Distrutta Wave frizzata Jungle gap Devastante Devastante Morgana Django Si start W Però se fai invade Ovviamente tu ti conservi la spell Magari Cioè allora Di base non dovresti fare invade Perché avresti bisogno di startare Di W Sempre Solo che se magari c'è un invade Un buono spot Proprio free Allora prendi la Q Nel momento in cui vedi gli avversari Ti Ti Prendi la kill E poi magari ti fai dare lish Il mio GP Che è so bad Però non fa niente Andate per questo game Jungle gap Però jungle gap Gigante Cioè A dire poco jungle gap Sto game E ti prendo pure la kill Sottimo Ti prendo Non ti prendo la kill Sottimo Mi ha ti ho frizzato la wave Ma prego Ma prego Non c'è di che Ancora jungle gap Sempre più jungle gap Se non vieni GP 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 Se non vieni qui Se non vieni qui Mi contestano l'obiettivo GP Antra wave È still good per te Bravo Ascolta Credo abbia fatto confusione Ha scritto rel E lo forse intendeva morgana E lo Credo si sia confusa Con lo smurf Dalla partita Ragazzi Guarda il black shield salgio No black shield I did black shield Myself After Con For Shrooms Ma non Devi scrivermi Bru Perché era la cosa giusta da fare Era la cosa giusta da fare Non dirmi Bru Come se fosse colpa mia C'è petto To be honest It's useless to play this game Nonostante la disconnessione Pensa Pazzesco Che gapage Blah Esatto Sgp Blah Devo fermi una partita con Zack ragazzi Troppo tempo che non gioco Zack Il mio Zack è pazzesco Penso sia il campione che gioco meglio Insieme a Kane Anzi Sicuramente il campione che gioco meglio insieme a Kane Allora io vi proporrei un invader Vi proporrei Signori della bot Guarda che stai di steppino Guarda Non abbiamo il bravo Ma è un problema Ma intanto Zack no R Fragola no R Vision control bot L'Empraio Ah no Forza forza Però Cioè Allora Il nostro midair può arrivare late Ma Manca a far così Vabbè comunque puliti Puliti A Zack può smettere mentre è un blob Penso proprio Comunque buon TP di GP Possiamo uccidere Vayne Sembra un po' tiltata la ragazzi Guarda l'hotplay Meccanico Eh che dire ragazzi Che dire Che dire Che dire Che dire Guarda un altro hotplay meccanico Guarda la Senna Guarda la Senna Ora la vedi Ora la vedi Ora non la vedi più Tira il barriere qua Boom Ma veramente sono morto qua È l'Herald Madonna Prima di un attimo pensavo La testata Più E ha sparato Bravo GP E capiamo Livello di tilt Vayne È andata ragazzi È andata È andata la Vayne Abbiamo perduta Che poi in realtà Gli avversari sono messi male Ma non sono messi così male Cioè tiltare Ma poi Guarda io Schifo tutte le lane player Sono so disgusting Cioè la maggior parte Sono inadatte Meccanicamente Per giocare il campione Dove chi un campione Che soffre è la lane Dopo aver sofferto La lane phase Puoi sorrendare Perché Non stai riuscendo A scalare come vorresti Cioè sei proprio Stupio sei Se ci sono Ben player In questa chat Il dito medio È per voi Fermiamo un po' di jungle Di Tuck Oh Attenzione Shotdown di Vayne Winnable Come back Adesso inizio a giocare Ai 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 Double kill della Vayne La nostra bot Commette un grave scivolone Sto game è molto Per di dare azione Fatto mettere i piedi in testa La team Fra È successo È successo Il flash in era Per smitare il CS Dopo la kill Sultima Perché O comunque Zed non è IA91 Si vede Si vede che non è IA91 Ma negate la jungle a Zack Ragazzi Quello sta senza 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 una risorsa Quel puro Cristo Ma che è sta cagata Ok What l'ha ucciso Ma è stata scarsissima E' stata Era proprio brutta Da vedere una scena Dovete rubare i campi Choke Zack Ma perché Cioè Questa roba è illegale Ma che Vabbè 40 al drago Budget Solar back Quando frago la tassa Ok Quando frago la tassa Sta roba è illegale Ma Debi Contestualizzare Sei fatto La misfortune Si fa Delle cose Mid Poi arriva Arriva Fa il flash Una cringata Ripley La burriscia Gli avversari Non doggerei di Zack Veramente Sei proprio brutta Sei proprio brutta I'm about To Ah glielo dico Glielo dico Glielo dico Glielo dico Glielo dico Però non iniziamo a flammarci Guys Just Teamwork Cioè non ci siamo flammati Quando c'era il tizio di sconnesso Ci iniziamo a flammare S Dai su via Sicuramente qua mi sforzo Un altro lato Però Non iniziamo adesso A flammarci Eccala Gringers Questa mi sforcia un arrabbiato Aurel Ma penso in più mi sforcia un crel Io comunque faccio i buchi adesso Vorrei Tra zone e Rabadon Cosa vogliamo fare? Zone e Rabadon Per me è un bel rabadon secco qua Ah ti odio Stupido creep Creep ma perché non vieni da noi? Ma cosa è sto pescino? Ma perché? Perché devi morire Dando il traddando E non ci serve a niente Sto trade Ha pure Reel Reel ma che stai facendo? Brava ma sei tu che troll Mamma che attiva i ragazzi Pazzesco Ma proprio Cioè si vede che sono di un altro livello Lo posso dire Sempre restando umile Però Cioè non si vede sempre Però delle volte si vede comunque Ma no Maggio il padre Delle volte Bravo Zack Ritami subito il blu No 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 Mi piace Non mi piace Non mi piace Ragazzi Chi sta grifando sto game Dai Chi sta grifando sto game Chi è che fa trolling Con purpose In un game vinto Non è possibile Stiamo aprendo sto game Io Ma non è vero Non è vero Ma Che Why Mi sento solo ragazzi Reel sta trollando Miss Fortune Per qualche motivo Deve fare la troia Maledetta Ma perché Perché dobbiamo perdere sto game Dopo che abbiamo fatto così bene Perché Perché non capisco Cazzarola Cosa gli entra nel cervello Cosa gli si rompe Ma stiamo messi bene ancora Perché deve essere così Perché Cioè perché dobbiamo perdere sto game Così che falte Guarda Zed Guarda Zed Stop Trollare Basta Basta trollare Cazzarola Madonna Sei veramente uno schifoso Zed Venissi la cagarella D'oggi fino a dopodomani Why are you Also Disgusting And they have game Madonna mia Vi odio Vi odio Vi odio Cazzo Abbiamo perso sto game Abbiamo perso Perdiamo sto game Davvero perdiamo sto game Grazie per il sub Dai ma che rottura di palle Ma guardate sto bastardo troll Pure rel che Sparla Mamma mia Vi odio Vi odio Cazzo Ma perché dobbiamo trollare un game Vinto Contro uno che hinta Noi perdiamo Contro uno che hinta Perdiamo contro uno che hinta ragazzi Perdiamo un game Contro uno che hinta Contro uno che si è messo a hintare Oh io io Dai che palle Però Ora come si insultano sti pezzi di merda Pingare invece di giocare Guarda non ne fa una giusta Non ne fa Siggiamo un po' Cioè quella viene fed ragazzi Quella viene fed Quella viene fed Oh una musica natalizia Manomale Ora bot Dove più ne perde Un altro team Dove più ne perde Un altro team Perdo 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 Vai a Zonia 800 gold Ok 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 guardato Ok guardato Drive mi serve la Zonia Donna mia ti odio Zonia non tiene in perterio La sua missione Allora forse stava meglio di sconnesso il tizio Nice Non so se possiamo chiudere Tanca di funghi Ah non possiamo chiudere Non possiamo affatto chiudere Ah che scene guarda Allora GP fa male Io faccio male E anche Miss Fortune in realtà fa male E da solo giocare di squadra Cosa non abbiamo mai fatto Le ultime fight un minimo Senza Zed ma Non per il resto eravamo colpati Sto W Bagatissima Guarda che umiliazione Forza Ulti diari Con astuzia E erguzia E se ne va Ok not justice Allora mi sporcio Nell'altro pigs Ma in realtà non è vero Anche Rale è un pig Niente ragazzi Continua a trollare Zed Non so cosa dirvi Devo attivare Prima lì si va bene E mi sporcio Trolla di nuovo Questa è Free Baron Non so cosa dirvi GP ma viene a darmi una mano Invece di stare là Chatto non ci voglio credere Ma che fanno i miei teammates Ma dove stanno giocando Dove vanno Cosa fanno Cosa fanno i miei teammates Dove vanno Dove vanno Dove vanno Perché devo morire Perché devo morire Perché devo morire Dove vanno Dove vanno i miei teammates Dove vanno Ma non è normale Ma non è normale Ma non è normale No c'è ma No c'è ma C'è per bro Vabbè Baron Possiamo fare il Baron Per favore Possiamo fare l'obiettivo gratis Please Tutto regolare La cosa grave In realtà è quella Ma è il Baron Ragazzi Il Baron Perché stiamo Cesando Ari Che se no Ragazzi ma è il Baron Ragazzi sto impazzendo Cioè Non abbiamo preso il Baron Non abbiamo preso il Baron Adesso lo fanno loro il Baron E pingano Zed Come se fosse colpa di Zed Che rincoglionito pure lui Ma non c'entra niente con sta roba Madonna santa ragazzi Madonna santa Ciao tramonto come stai Io ho un po' tiltato Io sono un po' adirato Per questa partita Guarda dove va Guarda dove va Niente buon C'è andato Vai da là per favore La odio Se succeda anche Mi sforzo Ehi ragazzi Non so che dire Anche Zed Di nuovo Ovviamente Ovviamente Anche Zed Di nuovo Prendi la wave Bene ha flashato Non lo so Non lo so In 3 run Non lo so Non lo so Non so dirvi Perché Ora La wave Sta flashato E questo Penso sia colpa Di Zed Stiamo perdendo Questo Penso sia colpa Di Zed Stiamo perdendo La ranker Ma donna santa Mi ricorda di Paolo Quando Aldous ha fatto La bomba Al contrario Di flashback Thank you Thank you andiamo a farlo di prima ma c'è stato un po' di miscommunication tra i due oh no di nuovo la nostra GA ok Che succede? Che succede in questa partita, guys? Andiamo a sigiare Il rischio che Zack ci salte sulla capoccia RL? Can't play the game, maybe? What? Perché sono così veloci? Perché erano così veloci? Vuoi Blob a riunirsi? Eeeh, c'è il Baron in 40 Maggino che la play sia andare Baron Non abbiamo preso l'invitorio alla fine, no? Abbiamo preso un po' di kill No, ma lo volevo lasciare io che mi cura Grazie, perfetto Mamma mia, male sti funghi Ah, però non avere il trinchetto rosso è veramente stupido da parte mia, eh Avete ragione pure voi Guys, no, guys lo rasciamo, lo rasciamo, lo rasciamo Lo rasciamo Qui, melt Guys, no, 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 sì, no No, no, guys, l'obiettivo, l'obiettivo L'obiettivo è meglio che stie cringiate, maledetti Bravi ragazzi La trappa è molto meglio No Era andata bene Poi di nuovo Chiudiamo We end We end We end Fra i funghi Ci sono funghi Vabbè Non dovrebbe tancare niente Zacco contro di noi Nessamente Oh la wave la wave la wave Stardo Vabbè Prendi l'inibitore Andiamo a baro Forse la prossima Prendi l'inibitore 40 secondi Sparagli Boom Abbiamo l'intro ragazzi Ce l'abbiamo fatta Scusate Un po' stressante Questo game ragazzi Tilt Che votareste al tilt Di questa partita La scala è da 1 a 10 Un po' stressante Questa partita Secondo me 9 su 10 9 su 10 Perché abbiamo vinto Cioè 10 su 10 Nella Nella lose 9 su 10 Nella defeat Mamma che stress Sto game ragazzi Cioè questo era un game Cioè abbiamo rischiato Di perdere con un tizio Che per una buona parte La partita Ha fatto intentionally Feeding E ne abbiamo rischiato Di perdere Oh Quando No Non c'è nemmeno più parlare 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 Questo è il livello Questo è il livello ragazzi Sto zed per ma bannatelo Per favore Imagine i flaming organa Ma stai zitto Sei un cretino Sei Anche se alla fine Hai fatto un buon lavoro Allora parliamo Parliamo del documento Parliamo del documento Ragazzi Parliamo del documento Parliamo del documento Parliamo del documento Parliamo del documento Perché c'è prima Sto vision score Mi triggera Ma poi che serve Sto vision score Perché c'è il valore Baby rage Nella tabella Nella tabella tilt Scusate Non capisco Non mi pare corretto Non mi pare corretto Il fatto che sia questo valore Abbiamo preso Tre draghi Un herald Tre draghi Su cinque Abbiamo preso Un herald E vabbè I baroni L'hanno presi loro Hanno preso due baroni Gli avversari Ma non sono responsabili Hanno preso un herald Non lo possiamo segnare Purtroppo Flame Sì È flammato 18 assist Non 8 Ah Sembra giusto Mi sembra giusto Vabbè Ok Allora lo modifico Ho flammato Però trollavano Quanto basta Ok ok Non male